dati. 42 sforamenti delle PM10 nel 2020, 7 in più del limite consentito. Questo limite è stato superato 6 anni su 10 nel decennio 2010-2019. Dall'edizione speciale 2019 del dossier malaria emerge come nell'arco temporale 2014-2018 Bologna si è sempre trovata a registrare sforamenti di PM10, PM2.5 ed NO2, guadagnandosi il voto di 1 su 10 da parte di Legambiente. Il rapporto ecosistema urbano classifica Bologna nella fascia più bassa per la qualità dell'aria tra i capoluoghi di provincia. 533 auto circolanti su 1000 abitanti nel 2019. Ma c'è un dato incoraggiante e in crescita. Il 43% degli spostamenti rientra nell'ambito della ciclopedonalità e dell'elettrico. La mobilità bolognese necessita di scelte stringenti, nette e coerenti con il piano di riduzione delle emissioni previsto dal PUMS. Il 40% al 2030 rispetto al 1990. Il servizio pubblico ha nell'insieme un buon livello di offerta e fruizione, bus, per renderlo alternativo all'uso ancora troppo alto dell'auto e pienamente adeguato agli standard di emissioni. Mancano alcuni importanti tasselli. Il completamento del sistema ferroviario metropolitano per avere quella metropolitana di superficie progettata più di 20 anni fa e che doveva decollare dopo la realizzazione della stazione dell'alta velocità. L'attivazione delle linee di tram, finanziate e progettate per moltiplicare le capacità di trasporto passeggeri. Questo obiettivo va accompagnato da una razionalizzazione e da un potenziamento dei collegamenti bus, in particolare extraurbani, sperimentando anche una parificazione delle tariffe degli abbonamenti su tutte le percorrenze dell'area metropolitana. Occorre abbandonare il progetto del passante di Bologna, un'opera che guarda al passato perché va nella direzione contraria alle strategie di ecosostenibilità. Peggiorerebbe infatti l'impatto ambientale, già molto alto, nell'asse tangenziale autostrada, attraendo altro traffico di veicoli a motore. Vogliamo una mobilità ecocompatibile per far respirare Bologna e per salvare il clima. Buongiorno a tutti, ci troviamo in Via del Pratello, una strada molto popolare del centro storico di Bologna, nota soprattutto per la quantità di bar, pub, ristoranti e per la sua movida. È una strada pedonale, anche se è possibile l'accesso per i residenti con la propria auto, così come è possibile l'accesso dei mezzi per la consegna delle merci e dei corrieri. Per evitare almeno una parte di questo traffico commerciale e anche per avere la comodità di non dover aspettare tutto il giorno il corriere a casa, ecco che abbiamo chiesto ad alcuni negozianti della zona di poter fungere da punto di recapito per i pacchi che abbiamo ordinato e stiamo aspettando. Ecco allora che negli ultimi tempi, con grande comodità di tutti e grande risparmio di tempo e carburante, tutte le consegne possono convergere verso alcuni negozianti che si sono resi disponibili per ricevere i nostri pacchi. Abbiamo un'erboristeria, un edicolante, una drogheria e per ultimo un nuovo centro di servizi postali privato aperto a orario continuato. Quando si parla di tram o di trasporto pubblico in generale, spesso si chiede appunto di fare un sacrificio per l'ambiente, ma questa parola sacrificio è spesso vista in negativo. E allora perché non utilizzare il termine risorsa? Infatti il tram, che è un mezzo pubblico più efficiente, è una risorsa per la nostra città, perché ci permette di avere non soltanto un mezzo di trasporto più rapido e più capiente, ma un mezzo che mi porta a una riqualificazione urbana, nuove piste ciclabili e nuovi spazi ridisegnati. Ebbene sì, il tram è un viaggio e infatti seduti all'interno di uno spazio più ampio e più luminoso possiamo osservare con uno sguardo nuovo la nostra città. Infatti la cultura della mobilità è anche cultura dello sguardo. Certamente però il tram non basta e difatti la parola d'ordine è integrazione. Non possiamo pensare che una sola linea e soltanto il tram risolva tutta, ma dobbiamo integrare diversi mezzi di trasporto. Infatti tram, bus, filobus, treni, piste ciclabili, eccetera, non sono in competizione fra loro, ma si integrano perfettamente. Non esiste una guerra fra i mezzi pubblici. Il nostro obiettivo è quello di generare il desiderio del tram.
Pianura Padana è una delle aree più inquinate d'Europa. 9 città dell'Emilia-Romagna sono tra le prime 100 per morti da smog. Il 57% degli spostamenti nell'area metropolitana di Bologna avvengono in auto. Servono mezzi pubblici ad elevata capacità a costi più convenienti. Abbonamento unico metropolitano. I mezzi pubblici della città metropolitana al costo dell'abbonamento urbano di Bologna. Lascia a casa l'auto. Ogni giorno muoverti con i mezzi pubblici ti costerà meno di una tazzina di caffè.